Bella raga bentornati sul canale, oggi siamo qua su Uncharted 4 con una nuova serie ovvero Road to Max Praticamente farò dei video e cercherò di arrivare al livello massimo perchè ancora non so quanto è il livello massimo su sto gioco Ma basta con le chiacchiere e andiamo direttamente in partita Sapete anche se non mi pagassero vorrei comunque sparare agli sconosciuti Questo è parte raga, questo è parte Allora che casino che è successo Dai dai, metti la testina Guardalo questo è col testo di cazzo Metti la testina avanti Metti la testina, dai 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 Boom bitch Dai che tocca pure te No, l'ha rianimato Bastardo Nella schiena, nella schiena Carichiamo, carichiamo No, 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 no Bastardo, ho già fatto il giro questo Già fatto il giro Boom bitch Oh ma c'è uno qua sotto, non me l'ho accorto Ok, passiamo di qua allora Merda, no, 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 no Vai via Stai attenti qui raga No cazzo Eh vaffanculo Non si fa a vedere più nessuno Dai Dai A posto Un è andato A posto Un altro è andato No, non si scappa Non si scappa Birichino Palle C'è quello che rompe cazzo Vai, vai, vai No, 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 no Via, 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 via Sali, sali, sali No Per fuoco Per fuoco Non sono per niente soddisfatto Ok, io mi compro il colosso Mi serve un amico Perfetto Ok, forza Il colosso è utile quando fai il cecchino Perché protegge le spalle Diciamo Cioè fa il copo Si fa il copo Sa che cazzo sto di quanto dobbio black No, non troppo il cazzo No, non scappa Quello scappa Dai, dai, dai Scappa fuori Soldi, soldi, soldi Ok Soldi Soldi Ancora non c'è l'ho Per far parte Dove stanno tutti Madonna che urto Quando non si trova nessuno Eccoli Bastardo Fuggito Muori Ti fai un riposito Ho un carcio nelle gengive No, vaffanculo Dai, con l'RPG Mi ha sparato Testa di cazzo Che c'è che non mi fa male? Merda Ogni tanto miro A posto Headshot, bitch Ogni tanto Si mette davanti al merino Se mi siete nascolti Venite fuori Secondo me Erano tutti da qui Eccolo uno Io nel minino E' una buia Regà Perché lo blocca Vai, vai, vai Bello Non mi giro dietro Fuori Vai, vai, vai No Qualcuno che mi viene a aiutare Liss Prova a farmi secco Spara Ok 3K Restano Beh, regà Noi ci abbiamo provato Io ci ho provato L'altro Non lo so Dove ci siete nascolti Venite fuori Che bello Il nemico è all'estretto Eh, questo vuole RPG Togliti però E la caccia continua Si sparano dopo Questo sta qua sotto No, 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 no Ci hanno buttato il coso lì Eh, vaffanculo Il coso tichi lì Niente, regà Oh, grande Uno col cervello Vai Vi rianimo tutti No, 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 no Dai, cazzo Sparategli Vabbè, son due Caffanculo Merda 35 e 39 Cosa è questa Abbiamo persa, eh Sono nato per gli scontri a fuoco Ok Ok 39 e 39 Emo vinto Dai, cazzo 40 e 39 Quanto ho fatto? 9,7 Eh, vabbè Ho giocato col cecco Ok, raga Questo era il primo episodio Se vi è piaciuto Lasciate un like Commentate Iscrivetevi E noi ci becchiamo Al prossimo video Ciao Ciao